Sindaco di Fiume Veneto, e io so che a Fiume Veneto avete deciso di licenziare, tra virgolette, un nuovo regolamento Tari, la tassa sui rifiuti. Sì, in Consiglio Comunale del 28 di settembre abbiamo previsto un nuovo regolamento sulla Tari e le tariffe, licenziato appunto le tariffe per il 2020. Per quanto riguarda le utenze domestiche, viene confermato lo sgravio del 30% sul secco per nuclei familiari con bambini di età inferiore ai 3 anni, ma la novità qui è uno snellimento dell'iter burocratico, perché le informazioni arriveranno direttamente all'ufficio tributi e quindi non sarà necessario fare una domanda specifica, ma lo sgravio ci sarà in automatico. Diciamo che le novità più importanti riguardano in realtà le utenze non domestiche e soprattutto le imprese del nostro territorio che hanno subito di più le limitazioni le stringenze del Covid e quindi Certo. tutti i nostri DPCM. Che cosa faremo? In aggiunta rispetto ad una riduzione del 25% sulla quota variabile prevista già da ARERA, che come sappiamo da quest'anno entra anche nell'aspetto appunto dei rifiuti, abbiamo previsto un'ulteriore riduzione del 35% sia per la quota fissa che per la quota variabile. Questo vuol dire che per determinati settori merceologici, bar, ristoranti, quelli appunto, come dicevo prima, più colpiti dalle disposizioni anti-Covid, potranno di fatto beneficiare di una riduzione che si assesta sul 50%. Abbiamo stanziato 157.000 euro come risorse, parte di derivazione regionale, parte comunale, e anche qui uno snellimento burocratico. Non sarà necessario presentare una domanda, ma lo sgravio ci sarà già nella bolletta della Tari. E poi un'altra novità, diciamo, del Consiglio Comunale che abbiamo convocato d'urgenza per lo scorso sabato pomeriggio riguarda l'esercizio del diritto di prelazione di un terreno, la vecchia ANS del Fiume, via Trieste, dietro Sì. il parcheggio di Castel Sarazen. Molto importante perché dovevamo esercitare il diritto di prelazione perché quello è terreno demaniale attualmente e su quel terreno demaniale insisteva una concessione che era scaduta dal 2010. Non si è fatto nulla, nel 2019 abbiamo preso in mano la situazione, siamo arrivati ora a esercitare il diritto di prelazione e questo ci consentirà di sviluppare da un punto di vista naturalistico-ambientale quell'area, ma anche di evitare, visto che su parte di quell'area insiste il parcheggio che è stato realizzato, di evitare che qualcuno se lo accaparri e magari siamo costretti anche a smantellare il parcheggio. Sarebbe poco piacevole. Certo, su questo non ci piove. Jessica Canton, grazie. Grazie veramente, Sindaco di Fiume Veneto. Gli assessori all'agricoltura delle province autonome di Trento e Bolzano, Zanotelli e Schuler, e della Regione Autonoma Friuli-Venezia Giulia, Zagner, hanno condiviso la necessità di richiedere al Ministero delle Politiche